Eccoci qua ragazzi, salve a tutti, bentornati sul canale e benvenuti in questo nuovo contenuto con le ultime in casa Napoli per quanto riguarda la partita di domani contro l'Udinese, quindi probabili formazioni, le ultime da Castelvolturno, andiamo a vedere anche la probabile formazione ovviamente dell'Udinese, passando per due notizie di mercato, Anghissà e Calaili, ne abbiamo già parlato, potrebbero essere collegate per quanto riguarda l'aspetto monetario, ma ci arriviamo. Fatemi sapere la vostra qui sotto nei commenti, se vi va iscrivetevi al canale attivando la campanellina e se vi piace il video un bel like, fa piacere al sottoscritto e diamo come sempre una mano all'algoritmo. Detto questo, partiamo prima da Napoli Udinese e poi ci soffermiamo su queste due notizie di mercato che potrebbero rincorrersi dal punto di vista economico. Napoli Udinese si affrontano al Maradona nell'ultima giornata di Serie A 25-26. Conte lascia il Napoli dopo 2 stagioni che hanno portato in dote uno scudetto e una Supercoppa, rimettendo la squadra al centro della Serie A. La decisione sembra definitiva, il tecnico salentino se ne andrà rinunciando agli 8 milioni garantiti dal contratto fino a giugno 2027, a conferma del rapporto speciale con il presidente De Laurentiis per una separazione consensuale e amichevole. Si attende ovviamente soltanto l'annuncio ufficiale che arriverà sicuramente domani o lunedì a campionato finito. Nell'ultimo turno invece l'Udinese ha perso in casa contro la Cremonese. Mi fermo un attimo perché è stato un biscotto ovviamente la partita con la Cremonese e sono anche contento per come ha reagito la curva dell'Udinese, perché ha fischiato la propria squadra per tutta la partita, perché ovviamente i biscotti, diciamo, per quanto riguarda il gioco del calcio dovrebbero essere una situazione molto ma molto lontana, ma quello che stiamo vedendo nelle ultime giornate di questa Serie A ovviamente l'abbiamo già visto altri anni e non è sicuramente una cosa nuova, ma complimenti alla curva dell'Udinese che nell'ultima partita contro la Cremonese, vinta per 1-0 poi dalla Cremonese, ha fischiato la propria squadra, anche perché gli è andato di traverso il biscotto, visto che il Lecce sul finale di partita comunque è riuscito a portare i 3 punti a casa nell'ultimo turno e quindi diciamo che ci si gioca tutto in questa giornata, ultima giornata del campionato. Le ultime sul Napoli: Savic torna titolare, Spinazzola in ballottaggio con Gutierrez, tra i pali si registra il ritorno di Savic pronto a riprendersi il posto a scapito di Meret, davanti a lui nessuna sorpresa nel pacchetto arretrato, la linea a 3 sarà guidata da Rachmani affiancato da Di Lorenzo e Buongiorno. A centrocampo conferma per Politano, sull'out di destra la cerniera centrale sarà affidata a Lobotka e McTominay, mentre a sinistra ballottaggio da Spinazzola e Gutierrez. In attacco Elmas resta in pole su De Bruyne, completando il tridente con Højlund e Alisson Santos. Elmas su De Bruyne, scelta secondo me quasi sicura, anche perché abbiamo visto un De Bruyne che si è goduto, tra virgolette, un paio di giorni di vacanza, se non erro in Puglia ovviamente, scrollando i social. Poi c'è il mondiale, scelte diciamo condivise, ci auguriamo, tra l'allenatore e i calciatori, ovviamente l'allenatore fino alla partita di domani, perché giustamente si cambierà in panchina e quindi c'è anche da considerare questo per quanto riguarda le scelte e la formazione che scenderà in campo domani. In casa friulana aperto il ballottaggio tra i pali tra Okoi e Padelli, con il nigeriano leggermente favorito. A centrocampo Miller, Insidia, Piotrowski per una maglia da titolare, mentre sulle corsie esterne oltre a Zibue c'è la novità Arizala. In attacco Davis è certo del posto, con Buxa favorito su Gueye come partner. Fuori causa invece Zanoli e Kelenkamp e Zanolo per infortunio. Quindi Savic, Di Lorenzo, Rachmani, Buongiorno, Politano, Lobotka, Scott McTominay, Spinazzola o Gutierrez, Elmas, Alisson Santos e Højlund per il Napoli, Okoye, Christensen, Cabasele, Soli e Zibue, Atta, Karlstrom, Piotrowski, Arizala, Davis e Buxa dovrebbe essere la formazione dell'Udinese, con i vari ballottaggi. Ovviamente poi vedremo domani, un'ora prima del match, quando arriveranno le ufficiali, se diciamo ci abbiamo preso o ci hanno preso chi diciamo scrive le notizie un giorno prima, anche se c'è da considerare, come ho detto, che è l'ultima di campionato, passerella quasi per tutti, al di là diciamo di squadre che si stanno giocando, ecco, ancora la permanenza in A o
diciamo l'Europa, ma ci sarà domani poi per quanto riguarda la situazione Champions tutto il filotto di partite alle 20:45 con Como, Juventus, la Roma e quant'altro. Detto questo, il calciomercato e la notizia su Anghissà che dal punto di vista economico, come vi ho detto, potrebbe andare di pari passo ovviamente a Kalaili, obiettivo del quale abbiamo già parlato sul canale qualche settimana fa, diversi giorni fa, esterno in forza all'Union Saint-Gilloise, e quindi vado a leggervi la notizia perché diciamo che la richiesta per l'esterno e ciò che chiediamo per Anghissà sono prettamente uguali. Il giocatore camerunense Anghissà sarebbe finito nel mirino del Besiktas, che da tempo segue il centrocampista. Le ultime indiscrezioni parlano di una possibile cessione già nella sessione estiva. Il Besiktas avrebbe fatto passi concreti nella trattativa, arrivando a un principio d'accordo con il calciatore. Secondo quanto riportato dal Mattino, Anghissà avrebbe accettato un contratto da circa 4 milioni di euro a stagione, pronto a trasferirsi in Turchia qualora l'operazione si concretizzasse. Però c'è il Napoli comunque che deve decidere se l'offerta è congrua dal punto di vista monetario e del cartellino. Il Napoli chiede almeno 20 milioni, ma il Besiktas non ha ancora soddisfatto la richiesta. La trattativa resta aperta ma complessa, con una forte distanza tra le parti coinvolte. Il club De Laurentiis valuta il centrocampista almeno 20 milioni di euro, mentre il Besiktas al momento non sarebbe disposto a raggiungere questa cifra. Tuttavia, secondo le ultime indiscrezioni, a stagione conclusa l'affare potrebbe comunque riaprirsi. 20 milioni di euro è la richiesta del Napoli. Diciamo che un Anghissà al 100% di forma, diciamo che 20 milioni sarebbe anche una cifra relativamente bassa, però diciamo che la stagione di Anghissà dopo il brutto infortunio che ha subito non è mai stata più la stessa, punto primo, quindi bisogna vedere come ritornerà in forma Anghissà, estate, ritiri e quant'altro, perché ne abbiamo parlato spesso sul canale. E sì, perché poi non è uscita con certezza la notizia, ma sì, l'infortunio grave che ha subito Anghissà era un'ernia esposta, si parlava operazione o non operazione, sono diciamo situazioni fisiche e ovviamente parlo per quanto riguarda le dichiarazioni di luminari nel settore. Per quanto riguarda questo determinato infortunio in una carriera di un calciatore o di un atleta, comunque ci sono tutti i dubbi del caso che puoi ritornare al 200% ad essere quello che eri prima dell'infortunio. Ecco perché magari il Napoli sta valutando anche questo, al di là di situazione contrattuale e il calciatore che magari sente arrivata comunque l'avventura a Napoli e vuole ricominciare da qualche altra parte. Io non vi posso dire, non me ne priverei, perché comunque ci sono tutte queste situazioni in ballo da valutare, però Anghissà al 100% fa la differenza in mezzo al campo, almeno questa è la mia opinione. Richiesta che, come dicevo, dal punto di vista economico potrebbe andare di pari passo con un colpo che il Napoli sta studiando e sta cercando di mettere a segno quanto prima, ovvero quello di Anan Kalaili, esterno treno a tutta fascia, 22 anni a settembre, quindi dal punto di vista delle liste ne parlammo già, puoi tranquillamente tesserarlo, va a finire comunque negli under e quindi non hai bisogno di sfoltire la lista diciamo dei 17 senza restrizioni, viva Italia, viva Napoli e quant'altro. Quindi il Napoli e Manna stanno cercando di portare a termine questa operazione, perché come leggiamo ovviamente Manna avrebbe già avviato da tempo i dialoghi con il club belga, convinto che operazioni di questo tipo vadano chiuse rapidamente per evitare gli inserimenti della concorrenza. I numeri dell'ultima stagione di questo calciatore comunque sono molto ma molto promettenti. Io, per quello che ho trovato online e tutto ciò che possiamo avere a disposizione, è un profilo che promette molto ma molto bene. Ovviamente dipende sempre dall'idea di calcio che vai diciamo a esprimere, dall'allenatore che siederà in panchina. Ci sono tutti gli elementi del caso per diciamo andare avanti e cercare di trovare una soluzione dal punto di vista tattico. I numeri dell'ultima stagione confermano la sua crescita: 51 presenze complessive, oltre 4.100 minuti giocati, 5 gol e 6 assist tra campionato, Coppa e Nazionale. Il Napoli avrebbe iniziato a seguirlo con attenzione già 7 mesi fa, eccetera, eccetera, eccetera. La richiesta dell'Union Saint-Gilloise
è di 20 milioni. Quella che comunque i soldi che chiede il Napoli per Anghissà. Non stiamo parlando però del sostituto di Anghissà per quanto riguarda il ruolo in campo. Uno è un centrocampista, è un mediano, fa la mezzala, mettetela come volete, Anghissà centrocampista completo, come appena detto, al 100%, e quindi l'altro è comunque un esterno di fascia, però dal punto di vista economico potrebbe anche essere, diciamo, comparabile con una situazione, perché il Napoli deve comunque fare le cose per bene e a puntino in questa sessione di mercato, abbassando gli ingaggi, andando a vedere situazioni di cartellini e quant'altro. Ovviamente poi se ne riparlerà sicuramente nei prossimi giorni. Quando finirà il campionato ci saranno notizie di mercato che arriveranno in continuazione. Non ritorno quest'oggi sulla situazione allenatori perché siamo come stavamo ieri, quindi nel caso dovessero esserci avanzamenti e quant'altro nei prossimi giorni ne parleremo. Ovviamente attivate la campanellina se vi iscrivete, perché domani ci sarà la partita e poi interverremo sicuramente per quanto riguarda il match, l'analisi che andremo a fare e i saluti a Mister Conte per l'ultima sulla panchina del Napoli, che poi terminerà l'avventura in azzurro. Sempre Forza Napoli, ci vediamo nel prossimo video. Ciao.